Rudolf, la renna dal naso rosso. In un paese lontano lontano nel freddo nord, dove la neve è più bianca e le notti più lunghe, c'è un piccolo villaggio di renne. Alcune di queste aiutano Babbo Natale a distribuire i doni in tutte le case. Lassù, insieme ai suoi genitori, vive il piccolo Rudolf. Tutte le renne hanno un nasino marroncino e lucido. Rudolf è diverso. Il suo naso è grande e rosso, brilla di giorno, è luminoso di notte e il suo sogno più grande è trainare la slitta di Babbo Natale per rendere felici tutti i bambini. Ma con il suo grosso naso rosso ha paura di non essere adatto. Il povero Rudolf a volte cerca di nascondere il suo naso, coprendolo di fango, ma dopo poco il fango si sgretola e viene scoperto. Le altre renne lo prendono sempre in giro. Così Rudolf non gioca mai con loro, si nasconde, resta sempre da solo e spesso piange. È felice solo nella sua casetta, in compagnia di mamma e papà, che lo incoraggiano e lo aiutano. Grazie a loro, Rudolf spera sempre che le cose vadano meglio. La sera della vigilia, nel villaggio di renne, scende una grigia e pesante nebbia. Rudolf la osserva stupito. È così fitta che si riesce a vedere solo il suo naso luminoso. Nel Polo Nord, anche Babbo Natale sembra molto preoccupato per il brutto tempo. Non ci sono né stelle né luna a guidare la sua slitta nel buio. Così chiama a sé le sue 8 renne preferite: Fulmine, Ballerina, Donnola e Freccia, Cometa, Cupido, Saltarello e Donato. Guardate, la nebbia è molto fitta. Dobbiamo stare attenti questa notte. Le renne subito si preparano davanti alla slitta. Babbo Natale carica gli ultimi regali e in pochi minuti la slitta si alza in volo. Babbo Natale e le renne cercano di seguire le poche luci che vedono, ma rischiano di perdersi ogni passo sempre di più. Quella sera Rudolf è da solo nella sua cameretta e si prepara a ricevere il suo regalo di Natale, mettendo un calzino ai piedi del suo letto. La slitta di Babbo Natale vaga persa nella nebbia. Le 8 renne ormai sono stanche di correre senza meta e il povero Babbo Natale non sa proprio dove andare. A un certo punto, però, intravede qualcosa di luminoso poco lontano. Vede una casetta piccola piccola, dove da una finestrella esce una bella luce rossa. Babbo Natale entra nella casetta per vedere da dove proviene quella bella luce rossa. Apre la porta della cameretta e trova la renna Rudolf che ronfa sereno. Babbo Natale lo guarda stupito e subito ha una grande idea. Sveglia piano il piccolo Rudolf e gli chiede se, con il suo grande naso rosso, può aiutarlo a trovare la strada per consegnare in tempo i regali dei bambini. Così Rudolf scrive un breve biglietto per i suoi genitori. Cari mamma e papà, non preoccupatevi, sto aiutando Babbo Natale. Firmato Rudolf. E partono subito, con Rudolf in testa alle 8 renne, guidando la slitta con una fiera luce rossa. Così Babbo Natale va di casa in casa, paese in paese, viaggiando tutto intorno al mondo. E in poche ore riescono a finire le consegne e tornare verso casa, poco prima dell'alba. Il mattino di Natale, la slitta atterra nel villaggio di Rudolf. Babbo Natale dice a tutti gli abitanti del villaggio: senza Rudolf stanotte non sarei mai riuscito a consegnare tutti i doni. Lo ringrazio e spero che da oggi anche voi lo trattiate come un vostro caro amico. Tutte le renne del villaggio lo acclamano e vorrebbero che dicesse qualcosa, ma Rudolf, rosso di vergogna, riesce solo a dire timidamente: Buon Natale a tutti! Così tutte le renne, Babbo Natale e la famiglia di Rudolf festeggiano insieme e da quel giorno Rudolf è felice. Il suo sogno è diventato realtà.